la famiglia barba papà con barba mamma barba forte barba bravo barba bella la famiglia barba papà con barbottina barba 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 zoo e barba lalla sa che siamo tutti uguali noi e gli animali basta un loro barba trucco per risolver tutto ecco qua la famiglia barba papà la famiglia barba uno due tre quattro uno due tre quattro uno due tre quattro lolita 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 torna qui lolita lolita aspetta ferma ti aiuto io tutto bene barba forte? Ecco qua, hai bisogno di riposare, piccolo mio Perché insegui i conigli? Sono animali simpatici, capisci Lolita? Ho un'idea, ora mi trasformo in coniglio per farti vedere Papà, mamma, venite, non riesco più a trasformarmi, è terribile Ma no, hai solo bisogno di riposo, come ti ha detto papà Sei sicura? Sì, ora fai la nanna A più tardi, campione È l'ora della partita di calcio, barbaforte! E vai! Forza, alzati! Che ci fai sepolto sotto le coperte, fratellone? Papà e mamma mi hanno detto di riposare oggi, non posso giocare a calcio Oh no! Essi a giocare! Barbaforte! Ale, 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 ale! Barbaforte! Ale, ale, ale! Giocate senza di me, sarei solo un peso per voi È inutile insistere, non riesco nemmeno più a trasformarmi Caspita! È un bel problema non poterci trasformare durante una partita di calcio Ti sottoporrò a qualche esame nella mia stanza La scienza ci darà la soluzione Iniziamo con un piccolo testo per il cervello Toccati il naso Ora il mio dito e ripeti il più in fretta possibile Batti le mani Adesso le mie Il piccolo anatroccolo volerà quando gli spunteranno le piume adulte Molto bene, ora alzati e trasformati in un cubo Dai, forza! Coraggio! Non ce la faccio Sei molle, proprio come una pera cotta Ti fa male qui, barba molle, è ne barba forte? Passiamo a un esame più approfondito Non vedo nulla di anormale Tutto sembra essere a posto Sei in perfetta salute Allora Come spiegare l'incapacità di trasformare? Ah, questi macchinari sono inutili Lasciate fuori a me Lo farò guarire a modo mio Respira profondamente Percepisci le mie onde? Eh, no Ma sì che le senti Grazie al mio enorme potere Il male che ti affligge presto ti abbandonerà Lo rimetto in sesto io Ho bisogno dell'effetto rilassante di un buon massaggio Sento i muscoli che si rilassano Ti senti già meglio, vero? E su! Ecco fatto, finito! Oh, cipiccia! Non perdiamo le speranze Il problema è tutto nella sua testa È una psicobroccogliominopatia di donno Allora, Barbaforte, raccontami tutto Ora ricordo Non ero che un piccolo uovo di barba papalca Il duccio dentro la terra umida Che giorno glorioso Quello della mia nascita Ora vedo i giochi dell'infanzia I Natali passati in mezzo alla neve E quella splendida casa in cui vivevamo Le macchine! Hanno distrutto la nostra casa! No, ferme! Sì, ci siamo Per questo stai male Ti sei sempre sentito responsabile Di questa tragedia Ecco qua, sei guarito Coraggio, alzati Puoi farcela Così Ora concentrati Iniziamo con qualcosa di semplice Trasformati in un pallone È facile Ci sei quasi? Ho tempo perso Mettiamo in scena uno spettacolo Così si distrarrà Salve Oh, principe bruttarello Non siete né una rana Né un rospo Perché state gracidando? Non lasciatevi ingannare Dalle apparenze Madame Igella In realtà Sono un bellissimo rospo Una strega malvagia Mi ha fatto un incantesimo E mi ha trasformato In un brutto principe azzurro Ma se una ranocchia Consentisse a baciarmi Ridiventerei un bellissimo rospo E io dovrei baciare Un principe azzurro Ah, che orrore Non potrei mai Vi supplico, Madame Igella Liberatemi Da questa orribile sorte D'accordo Bravi Bravissimi Grazie Proviamo con la musicoterapia Guarire grazie alla musica Va molto di moda È un po' scoraggiante Eh? E che cosa? Che cosa succede? Mamma, papà Abbiamo provato di tutto Barbaforte non riesce a trasformarsi È rimasto seduto tutto il tempo Non può giocare a calcio Barba Lalla, tesoro Sta tranquilla Ha solo bisogno di riposo E di un po' di aria fresca Barba Mamma e io Abbiamo organizzato un picnic Ti stai riposando? Vuoi che ti versi ancora un po' di succo? No, grazie Ti senti bene? Sì, Barbabella No, attenta C'è un burrone laggiù Lolita! Barbaforte! Mi hai fatto prendere una paura Smettila di seguire i conigli Sono così teneri Mi sento in ottima forma Sì, sono proprio contento È stata un'ottima trasformazione Bravo! Non è stato difficile Dopo tutto questo riposo Ho un bel po' di energia da consumare Abbiamo una partita di calcio in sospesa Mi hai fatto prendere una paura Raspettila di calcio in sospesa E io non è stato un burrone laggiù Che ti versi su